Grazie alle rame canterie, agli orsi jokerelloni, agli chef svedesi, questo è un coltello molto speciale, il mondo era un posto brutto. Ehi Wotters, fa un salto da noi! Andiamo! Walter! Ehi va tutto bene? Di nuovo quel sogno? Sarà difficile Walter. Ogni cosa oggi mi sembra perfetta, oggi tutto il mondo è in pace e in armonia. Io ho un sorriso ieri. EEEEEEEEeh! Trotto schifo! Se sei da solos, e ti trovi senza amici, non hai nessuno accanto a te! Ma che vita è? Vedo tutto rosa, io sono ieri! Io lo so il giangelo d'espivo, eh?! Guarda, che canzone c'è qui di fronte a me. La vita è panna e glassa Tutto per mercato è pasta Non ci basta mai Che bello fare le pause Fiore fumato La vita è un quadro fumato Esce il pesh Po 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 Cresce l'emozione Questa città è la splendida Canzone